Just 2 hours ago, Allied forces in attack military targets on Rocky Hill. These attacks continue as I speak. Ground forces not engaged. This conflict started off the dictator Bene, io inizierei a dire qualcosa riguardo quello che mi sorprese quando vidi questo film. È ovvio che c'era in qualche modo l'egida dell'esperienza appena trascorsa di Ian Gonzalez. C'era Ian che mi diceva: Luigi, tu devi guardare sto film, lo devi vedere assolutamente perché è un film fondamentale. E lo vidi e la sorpresa fu enorme. E scrissi a Ian Gonzalez e dissi: guarda, non ti offendere, ma forse l'Age Atomique dal punto di vista formale è un passo avanti rispetto a Le Rencontre, che è un film straordinario, emotivamente straziante e anche tracimante, ma che ha proprio forse in questa imperfezione la sua forza. Mentre invece l'Age Atomique, io da docente di letteratura, per esempio, mi accorgevo che ha una struttura che richiamava esplicitamente la struttura di alcune poesie più o meno lunghe di Arthur Rimbaud, per esempio. Del resto, il riferimento alla poesia era già presente nell'altro film di Ian Gonzalez. Qui però mi rendevo conto che oltre alle citazioni poetiche, oltre alla declamazione della poesia, qui mi rendevo conto che c'era un'operazione proprio di mimetismo rispetto a certi procedimenti che per esempio erano di Arthur Rimbaud. Cioè mi rendevo conto che per esempio il concetto, che ora non so come lo tradurrà, ti metto un po' in difficoltà, il concetto di pseudonatura, che è un concetto che riguarda Arthur Rimbaud, che è molto semplice, in realtà è facile da spiegare. La pseudonatura di Arthur Rimbaud è la costruzione dentro i suoi libri di una natura altra, raggiunta però attraverso la natura che noi conosciamo, decostruita, fatta a pezzi. Questi pezzi Arthur Rimbaud li prendeva, li rimetteva insieme in una maniera folle, assolutamente casuale, e quello che veniva fuori era appunto una pseudonatura, cioè una natura nuova, assolutamente nuova, ma fatta con gli oggetti stessi della natura. Ecco, l'operazione che credo che abbia fatto Elena, o comunque che io scorgo in questo film, è un'operazione molto simile. Cioè la favola, perché poi alla fine è questo il palinsesto di fronte a cui ci si trova, cioè un palinsesto favolistico, fantastico, ma raggiunto attraverso degli oggetti che sono riconoscibilissimi, oggetti naturali, oggetti della natura. Anche quelle luci che noi vediamo alla fine del film, questi fosfori verdi, che potrebbero essere intese come delle luci posticce, io le ho intese invece come le luci che arrivano, potrebbero essere, non vedo perché non dovrebbero esserlo, le luci che arrivano dalla stazione, sono le stesse luci che noi vediamo all'inizio del film e che presumibilmente sono le luci del ritorno. E quindi io ho immaginato, è vero, quindi naturalisticamente non è nulla di posticcio, ma sono quelle stesse luci che arrivano dalla stazione, ma, e c'è un ma, sono anche le luci, i fosfori verdi della favola. E quindi di una realtà completamente inventata, completamente favolosa. Credo che questo sia la cosa
più straordinarie di questo film, proprio il fatto che non ci si renda conto poi dove inizia la favola e dove finisce il referto documentale, diciamo così. Ora, detto questo, chiedo subito una cosa a Elena, e cioè qual è il suo rapporto. Abbiamo parlato della musica e magari approfondiremo poi questo, perché è fondamentale, l'avete visto. Ma le chiedo qual è il suo rapporto con la letteratura, quali sono gli autori che ama, quali autori o personaggi ha voluto mettere in questo film, oltre a quelli cinematografici. En fait, je suis arrivée à la littérature par la musique. Sono arrivata alla letteratura attraverso la musica. En fait, il y avait d'ailleurs, c'est un Italien, il s'appelle Luigi Nono. Je ne sais pas si vous connaissez, qui fait de la musique contemporaine. E Luigi Nono, lo conoscete? Un rappresentante della musica contemporanea. Et il avait un morceau que j'aimais beaucoup qui s'appelait Fragment style Diotima. Il titolo di un suo brano, Fragment style Diotima, non so. Et en cherchant en fait d'où venait ce titre, Diotima, en fait, ça venait d'un livre qui s'appelait Hyperion. E il titolo Diotima veniva appunto da un libro che si chiamava Hyperion. Et en fait, ce livre m'a ouvert vraiment la littérature romantique allemande. En fait, après avoir lu Hyperion, j'ai lu beaucoup de romans, enfin de littérature allemande romantique. E quindi questo contatto mi ha iniziata alla letteratura romantica tedesca. Donc Hyperion, c'est un roman de Hölderlin. Hyperion è il romanzo di Hölderlin. Et donc après, donc j'ai découvert Kleist, j'ai découvert Novalis, j'ai découvert Goethe, j'ai découvert... Et en fait, toute cette littérature-là m'a vraiment beaucoup investi pendant quelques années. E quindi mi sono proprio impegnata nella scoperta di questa letteratura per molti anni. Et c'était souvent le récit initiatique de jeunes garçons. E spesso si trattava di un racconto iniziatico di giovani, di ragazzi. Et du coup, quand j'ai voulu faire mon premier film, naturellement, je suis partie dans l'idée de faire un film qui soit comme un récit initiatique, mais sur une nuit. E allora l'idea, quando ho deciso di mettere su un film, è stata proprio quella di una narrazione, di un racconto iniziatico, però nel corso di una notte. Donc peut-être c'est ça la littérature, comment c'est arrivé, mais c'est arrivé par la musique, en fait, vraiment par Luigi Nono. Enfin, c'est un Italien, donc c'est marrant, enfin, écoutez, parce que c'est assez beau. E quindi sono arrivata alla letteratura attraverso la musica, attraverso questo italiano, Luigi Nono, quindi è strano, è bello. Voilà. Après, j'aimais bien l'idée que les personnages aient une langue particulière dans ce film. E poi amo anche il fatto che i personaggi abbiano una lingua particolare nel film. Parce que pareil, dans la musique, les gens peuvent chanter de manière particulière. Par exemple, quand Bob Dylan chante, c'est très particulier, sa manière de chanter. Perché anche nella musica accade, ogni cantante ha il suo modo di cantare, come accade per esempio per Bob Dylan, che ha una sua peculiarità. Et je voulais que mon film ait la même liberté, voilà, dans la manière de parler. E volevo dare al mio film questa stessa libertà nel modo di parlare. No, io vorrei che tu dicessi, perché insomma la coincidenza, io non sapevo questo di Elena, ma ieri parlando con lei a cena viene fuori che il suo, anzi, più che dirlo io voglio farle una domanda. Rispetto ai riferimenti cinematografici che per te sono stati fondamentali, tu mi dicevi che molte scene dell'Age Atomique tu le hai pensate in virtù di questo regista che tu ami particolarmente. Non, mais ça paraît presque idiot. En fait, j'adore vraiment Pasolini, mais vu que je suis en Italie, c'est bizarre de le dire, mais ce que je lui disais, c'est que moi, ce film-là, il y a beaucoup de... En fait, en France, on m'a souvent dit « Ah, ça ressemble à Gus Van Sant, ça ressemble à plein de cinéastes » et personne ne m'a jamais cité Pasolini, alors que c'est le cinéaste que je préfère. Et il y a beaucoup de scènes dans ce film qui me sont venues après avoir vu des films de Pasolini. Par exemple, le moment où ils marchent tous les deux sur le pont, dans Mamma Roma, quand elle marche, enfin voilà, la bagarre, par exemple, dans Hackathon, il y a cette bagarre. Mais ça paraît presque fou de le dire ici, parce que pour vous, ça semble
un cinéaste, vous connaissez tous Pasolini, mais en France, voilà, les gens se revendiquent moins de Pasolini. Mi sembra piuttosto strano doverlo dire di fronte a un pubblico italiano, ma io adoro Pasolini e questo è il mio riferimento. In Francia, quando è stato proiettato il mio film, è stato accostato ad altri cineasti francesi perché Pasolini sicuramente è noto, ma non è così conosciuto come in Italia. E ci sono sicuramente dei riferimenti ad accattoni nel momento in cui i ragazzi camminano o altri riferimenti a dei film di Pasolini. Ora, la parola a voi, al pubblico. Vicinani, dove sta? Eccolo. Dunque, si sente? Sì. Stavi parlando della struttura dell'unità di tempo. Struttura di una notte. In realtà potrebbero essere 100 notti, è un tempo elastico. Perché non dai nessun tipo di riferimento cronologico, quindi potrebbero essere anche 10 notti diverse, non lo possiamo sapere. Quindi mi chiedo se in realtà non sia un tempo tutto interiore, tutto dei personaggi. Oui, c'est ça. Sì, in realtà è proprio questo. Vedi che non era... C'est-à-dire que c'est des personnages qui boivent, qui fument, et quand on est sous l'emprise de l'alcool ou de la drogue, forcément le temps se dilate. Sapete che sono dei personaggi che fumano, che bevono e sotto l'influsso della droga e del fumo il tempo si dilata. Après, sur la structure, en fait, j'avais pensé à la structure du film avant de l'écrire. E poi per la struttura io avevo pensato alla struttura del film ancora prima di scriverlo. Alors en fait, ça paraît... en fait, j'avais vu un film de Tarantino qui s'appelait Inglourious Bastard. E infatti avevo visto un film di Tarantino, Un glorioso bastardo. E en fait, Grosso bastardo. Sì. Et en fait, c'était un film... Non lo so. In italiano è Bastardi senza glori. Et en fait, c'était un film qui avait des grandes séquences comme ça, des très grandes séquences. Un film con delle sequenze molto grandi. Et en fait, du coup, quand j'ai pensé ce film, je me suis dit, tiens, j'aimerais bien faire un film avec que des grandes séquences. Voilà, 6-7 grandes séquences, c'est tout. E quindi questo è il tipo di struttura che ho scelto, 5, 6, 7 sequenze grandi. Donc voilà, la structure vient un peu de Tarantino, enfin, voilà. E quindi la struttura proviene proprio da Tarantino. Il a ça dans tous ses films, en fait. C'est quelqu'un... En fait, souvent dans les films, il y a plein de petites séquences, alors que Tarantino, c'est quelqu'un qui travaille avec des longues séquences comme ça sur... Infatti Tarantino lavora sulla lunga sequenza, mentre spesso nei film si tratta di sequenze molto più piccole. Niente? Posso? In fondo. Vorrei fare una domanda a Elena. Une question pour La mia Elena. personale interpretazione. C'est mon interprétation personnelle. Peut-être que je me trompe. La finale, Dans la scène finale, à mon avis, non potrebbe essere il sinonimo di pourrait-on una sorta di catarsi songer une sorte che de viene appunto catharsis, esplorata in tutto il film, nel senso che explorer questi tout au long du ragazzi che film, arrivano étant in donné città que ces deux garçons, ces deux jeunes arrivent en ville en cherchant on ne sait pas quoi, le emozioni, e che nell'alcol, nella droga, utiliser la drogue, l'alcool pour cacher leurs pensées. Ensuite, ils se rendent dans une forêt qui est le reflet de leur intimité face à des arbres nus. spogli, Ils se dépouillent e quindi face à la soltanto lì dove nature possono et c'est seulement là où esplorare se ils stessi, peuvent questo ambiente explorer vuoto, soi-même credo che dans l'ambiente cet sia environnement sempre parce que un riflesso c'est un environnement qui est le reflet de l'âme solo des lì riescono a protagonistes. ritrovare se C'est là stessi. seulement qu'ils E quindi la scena peuvent finale, trouver eux-mêmes, questa soi-même. discesa, Et questa donc, sorta di catino cette che riassume la descente prima parte del film, qui fino a est une toccare sorte de résumé du film diciamo astratto, jusqu'à che è quello toucher che è le quello fond appunto della droga, abstrait, dell'alcol, eccetera. c'est-à-dire la Si drogue, conclude con una l'alcool, risalita qui se conclut par une che remontée porterà appunto chissà
Une remontée qui va les amener, on ne sait pas où, parce qu'on reste un peu égaré, parce qu'ils se baladent dans la forêt, mais on ne sait pas quelle est la route qu'ils vont suivre. Je voudrais vous féliciter pour la citation de Luigi Nono, Ricorda di cosa ti hanno fatto in Auschwitz. parce qu'il faut se souvenir de ce Io rivedo anche la qu'on a struttura subi à Auschwitz, et je musicale di revois aussi questo film, la structure musicale de cet album dans ce film. Je n'entends pas m'appesantir sur cet aspect. Merci pour ce que vous avez dit sur le film. Grazie, grazie per questa interpretazione del film. En fait, mais c'est tout à l'heure, c'est ce qu'on racontait. C'est-à-dire que c'est un film où les personnages... en fait, c'est un film où les personnages ont du mal à exprimer quelque chose de leurs sentiments dans la ville. E infatti i personaggi hanno delle difficoltà nel film a esprimere i loro sentimenti nella città, Dans la ville, il y a quelque chose de très brutal. perché c'è qualcosa di brutale nella città. Et plus le film avance, plus les personnages entrent dans quelque chose où ça va être possible de raconter quelque chose de l'ordre de l'intimité. E più il film va avanti, più i personaggi hanno la possibilità di raccontare qualcosa del loro intimo. Jusqu'à cette forêt où là, ils peuvent se dire qu'ils s'aiment. E infatti proprio all'interno della foresta riescono a confessarsi l'amore. Voilà. Mais vous l'avez mieux expliqué que moi. Però sei riuscito a spiegarlo meglio di me. Elena, io ho apprezzato molto oggi quando abbiamo dialogato un po', ho apprezzato molto il fatto che tu ti muova in ambiti differenti, con una certa scioltezza. Perciò la musica, hai delle idee precise riguardo la musica, hai delle idee precise riguardo la letteratura. Ora, so che sono brutte le marche, le sigle, ma io credo che, per esempio, sia tu che poi Jan abbiate in qualche modo, e ti metto a fianco ad Armory Corinne, abbiate in qualche modo, o stiate reinventando il concetto spesso frainteso, vituperato di postmoderno. Che cosa pensi di questa definizione? En fait, moi, je suis pas critique. Io non sono un critico. Et vraiment, je fais les films vraiment à l'instinct. E quindi io faccio proprio dei film seguendo l'istinto. Quand je choisis un acteur parce que je tombe amoureux de cette personne. E se scelgo un attore è perché me ne innamoro. Et quand je tombe amoureuse d'un acteur, je sens que je peux projeter des choses de mon personnage sur lui. E quindi se mi innamoro di un attore che incarnerà il mio personaggio, so che potrò proiettare qualcosa di me su questo personaggio. J'ai l'impression que je suis tellement proche de mon film. E quindi io mi sento proprio vicinissima al film. J'ai pas un recul analytique dessus. E non riesco ad avere una distanza analitica dal film. C'est comme une seconde peau pour moi, ce È film. proprio una mia seconda pelle il film. Donc, j'ai du mal à répondre à ta question. E quindi ho difficoltà a rispondere alla tua domanda. Te lo dico io allora. C'est moi qui vais te donner la clé de lecture. Secondo me sì, nel senso che À mon avis, en ce sens que ovviamente non si tratta di citazioni morte, perciò spesso il postmoderno viene denigrato perché sembra uno sciorinare citazioni superficiali. Io credo che invece quello che accade in maniera sporadica, però, perché non è facile trovare film di questo tipo. Ti ripeto, io quello che vedo negli ultimi film di Armory Corinne è simile all'operazione che hai fatto tu con questo film, e cioè di ridare vita alla cosiddetta citazione. Anche ora, credo che sia interessante per il pubblico capire, per esempio, Reiner, perché si chiama Reiner, e cosa conserva dell'archetipo a cui tu hai pensato per lui, cioè perché si chiama Reiner?
En fait, en fait, dans le film, les personnages sont pas juste des personnages de 2012, 2013, 2014. C'est des personnages, je ne sais pas si vous avez ressenti ça, mais c'est des personnages qui peuvent aussi venir de plus loin, anciens. Vous avez ressenti ça ou pas? Allora, i miei personaggi non sono databili al 2012-2013, potrebbero venire da lontano. Avete percepito questo? Parce que j'ai l'impression que la jeunesse porte en elle beaucoup de la littérature, beaucoup de la poésie, beaucoup de la musique. Perché secondo me la gioventù porta con sé molta musica, molta letteratura. La jeunesse est héritière du passé, beaucoup de passé. E quindi la gioventù anche incarna, racchiude molto il passato. Et d'une forme d'idéalisme, de la poésie. Anche una forma di idealismo della poesia. Et du coup, Reiner, ça vient de Rilke en fait. Rilke. Ah, di Rilke. Ok, Reiner viene da Rilke, quindi. Mais c'est très, enfin en fait c'est privé, c'est mon histoire privée par rapport au film, mais. Però questo è sicuramente il tratto privato della mia storia rispetto al film. Mais je voulais que le personnage de Reiner ait quelque chose de fantomatique, qu'il ait quelque chose d'ancien en lui. E quindi questo personaggio di Reiner racchiude qualcosa di fantomatico, di antico. À l'inverse de Victor, qui soit beaucoup plus contemporain. Mentre Victor è sicuramente più contemporaneo. Et voilà, Reiner a ce truc du fantôme, du vampire, il a ce visage comme ça très pâle. Quindi sicuramente Reiner ci ricorda un fantasma, il vampiro, con il suo viso pallido. Et il porte le prénom d'un romancier mort en fait. E quindi porta il nome di un romanziere morto. Et puis il porte aussi peut-être un peu de l'histoire du cinéma passé. E anche racchiude la storia del cinema passato. Alors que c'est un peu l'opposé de Victor qui est très solaire. E quindi è proprio il contrario di Victor, che invece è molto solare. Voilà, un peu. Ecco, in sintesi. Ci sono altre domande? Est-ce que vous avez rencontré des difficultés particulières en choisissant des acteurs non professionnels? Non. No. En fait, ce qui est beau avec les acteurs non professionnels, c'est que il n'y a pas de fonds de commerce. Quello che è positivo con gli attori non professionisti è che non c'è l'aspetto commerciale. Ils sont, c'est comme un premier amoureux qu'on aurait. È proprio come il primo amore che si incontra. Ils ont une manière très intuitive de réagir au texte et à la manière de le dire. E reagiscono anche in modo intuitivo al testo e al modo di interpretarlo. À la base, le film était un peu plus comique que ça. Inizialmente il film era stato concepito in modo più comico rispetto alla versione finale. Mais quand les acteurs ont commencé à dire le texte, Ma man mano che gli attori hanno iniziato a recitare il testo, il y avait quelque chose en eux de manière documentaire c'era qualcosa di loro di documentale. qui était beaucoup plus mélancolique. E quindi c'era più una nota melanconica. Et moi, je me suis beaucoup inspirée de ce que Victor et Reiner avaient naturellement en eux. E quindi ho tratto ispirazione proprio da quello che Victor e Reiner avevano in sé. Donc en fait, non, un acteur non professionnel, c'est quelqu'un qui arrive avec sa couleur. Sicuramente un attore professionista arriva sul film con il proprio colore. Et je pense qu'il faut que les réalisateurs sachent capter cette couleur-là. E credo che quindi gli attori debbano essere capaci di captare questi colori. No, volevo chiederti, perché scegliere due ragazzi, due uomini, mettendoli al centro del film, mentre le figure femminili sono delle figure marginali? Cecilia, per esempio, che resta una figura enigmatica per quanto straordinaria. Ben, en fait, les deux autres films que j'ai écrits là, c'est toujours des hommes. In effetti anche gli altri due film che ho scritto sono basati su personaggi maschili. Je sais pas pourquoi. Ma non so dirvi perché.
Peut-être parce que quand on fait du cinéma, on aime bien filmer ce qui est étranger aussi. Forse perché quando si realizzano film ci si ispira a qualcosa di estraneo. Et en fait, ce qui m'intéressait dans cet amour naturel entre ces deux hommes, E quello che mi è interessato in questo amore naturale fra due personaggi maschili c'est que j'ai l'impression que l'endroit du sentiment est un endroit de transgression. è che proprio ho avuto la sensazione che il luogo del sentimento è anche un luogo di trasgressione. Je trouve la plus grande force transgressive dans la vie, c'est vraiment l'endroit amoureux. E credo che proprio il luogo amoroso sia il luogo più trasgressivo della vita, Puisqu'on peut aimer quelqu'un qui est du même sexe que soi, perché si può amare qualcuno del proprio sesso, parce qu'on peut aimer quelqu'un qui est beaucoup plus jeune, si può anche amare qualcuno che è molto più ou giovane, quelqu'un qui vient d'un autre pays. oppure qualcuno che viene da un altro paese. Donc j'avais vraiment envie que, enfin, voilà, le fait que ce soit deux garçons, ça me plaisait pour cette puissance transgressive en fait. E proprio scegliere due ragazzi mi interessava per questa potenza trasgressiva. Voilà. Mais je sais pas pourquoi des garçons. Però non ho una risposta precisa sulla scelta di due ragazzi. Mais les filles dans le film sont assez masculines et les garçons sont assez féminins. Però possiamo dire che le ragazze del film sono molto maschili e i ragazzi sono molto femminili. Forse. No, visto che ne facevi cenno, vorrei chiederti a questo punto quali sono i tuoi prossimi progetti? Perché tu mi dicevi ieri che scrivi parecchio, preferisci scrivere. Ecco, cosa stai scrivendo? Alors, j'ai terminé un scénario où c'est encore l'histoire d'un jeune garçon Allora, ho appena terminato la sceneggiatura, ancora una volta la storia di un ragazzo qui est fasciné par un garçon plus âgé. affascinato da un ragazzo più grande. Et ce garçon plus âgé est recherché par la police. E si tratta, il ragazzo più grande è ricercato dalla polizia Et le jeune garçon va l'aider à s'enfuir, jusqu'en Italie d'ailleurs. e il ragazzo più giovane aiuterà il più grande a fuggire fino in Italia. Et j'ai fini enfin, je commence un autre scénario là. E ho appena iniziato a scrivere un'altra sceneggiatura Et en fait, c'est la suite de ce film-là. che è il sequel di questo film. En fait, je ne sais pas si vous vous rappelez de la scène avec de bagarre dans le film. E non so se vi ricordate la scena con la rissa, Le personnage de Théo avec les boucles. e il personaggio Teo, quello con i capelli ricci, C'est le prochain héros du film. sarà il prossimo eroe, il prossimo protagonista del sequel. Et c'est sur les jeunes garçons qui veulent devenir traders. E quindi sono proprio questi giovani che incominciano a crescere. Voilà. Io, visto che abbiamo parlato di riferimenti letterari e Vous cinematografici, avez fait des citations volevo chiedere littéraires et se ci cinématographiques. fossero Je voudrais dei riferimenti savoir pittorici s'il y o a un aussi immaginario di des fondo, références anche perché ha à detto la di peinture, à ispirarsi a Pasolini, l'imagination, che parce que vous avez cui dit la que Pasolini configurazione figurativa era stata vous a una inspiré, delle donc cose peut-être che que più vous l'avevano avez été, avvicinato poi ad vous esprimersi savez que attraverso Pasolini a l'immagine, été a passare figuré dalla par scrittura les images, par alle les immagini. peintures, pour passer aux images. Volevo fare un'altra domanda, Et j'ai une però autre questa a te, question, mais cette sul fois-ci à futuro di Luigi, questa rassegna. sur le futur de cette manifestation. No, ci vuoi rispondere Elena? Par rapport à la peinture, en fait, moi, Pasolini, ce que je trouve fou, c'est la manière qu'il a de filmer l'être humain. Enfin. Allora, per il riferimento alla pittura, io trovo assolutamente straordinario come Pasolini abbia la capacità proprio di ritrarre. Et sur la peinture, j'ai pas de peintre. J'avais parlé de Caravage, mais c'est presque ringard de dire Caravage parce que c'est presque une évidence. Credo che naturalmente non posso dire di aver avuto un riferimento a un Caravaggio, ma è evidente il riferimento alla pittura. Mais c'est vrai que le film, au début du film, on est dans des choses très artificielles. Però all'inizio il film è molto più legato a qualcosa di artificiale. La lumière de la boîte de nuit est très artificielle. Per esempio la luce nella discoteca è molto artificiale. Il y a beaucoup de musique. E molta musica. On est sur des plans beaucoup plus serrés. E quindi abbiamo anche dei piani più serrati. Et plus on avance dans le film, plus on prend du champ. Mentre man mano che il film va avanti il campo diventa lungo. Moins il y a de musique. E anche la musica cambia.
la musique est presque un peu contemporaine à des moments jusqu'à la fin du film où c'est complètement la musique contemporaine, c'est plus la musique électronique du début. E infatti la musica diventa sempre più contemporanea e diventa alla fine elettronica, come proprio all'inizio. Plus on gagne en hors-champ aussi, dans la forêt, il y a beaucoup de hors-champ. E poi nella foresta, man mano che ci sono dei fuoricampo, Et plus le film arrive dans quelque chose d'ancien qui a plus à voir avec la peinture. il film si avvicina di più alla pittura, se volete. La lumière de la fin, c'est vraiment une lumière de lune, Infatti la luce alla fine del film è proprio la luce della luna, alors qu'au début, on était dans des lumières très colorées. mentre all'inizio la luce era multicolore. Donc, l'idée de ce film, c'est vraiment ce parcours-là de quelque chose de très mondain dans les villes, Allora, questo film passa da questa idea di mondanità nella città à quelque chose de beaucoup plus pur de la nature. alla purezza nella natura. Et qu'à l'endroit de la nature, il y a quelque chose du sentiment qui peut être révélé. E proprio a livello della natura il sentimento può rivelarsi. Voilà. Ecco. La cosa interessante è che questo film esce nello stesso periodo in cui, oltre vabbè, a quello di Jan, escono dei film come per esempio un film Noce di un regista argentino di cui non ricordo però il nome, che è passato l'anno scorso al Festival di Torino, e un altro film molto più importante che vinse l'anno scorso a Locarno di Albert Serra dal titolo Storia della meva amor. Allora, la cosa che mi faceva riflettere era come in film molto diversi l'uno dall'altro ci fossero però degli elementi molto molto simili. E mi sorprendevo del fatto che, per esempio, tu stessa dicevi questa cosa, cioè che nel 2015 ci siano dei giovani registi che si interessino alla letteratura romantica mitteleuropea. Questo l'ha fatto Albert Serra, che fa questo film assurdo, cominciando da Casanova e arrivando poi al personaggio di Dracula. Espediente narrativo per raccontare il passaggio dal tardo illuminismo al pieno romanticismo mitteleuropeo. E poi c'era questo film Noce, che aveva, lo dice il titolo stesso, tutto un film sulla notte, così come lo è il film di Albert Serra, tutto notturno. E poi arriva Elena Klotz con un film notturno, fantasmatico, Gonzales con Le Rencontre, altra notte, altro uso della musica, come dire, topica. Anche Albert Serra utilizza la musica in una certa maniera, per quanto Albert Serra non abbia mai utilizzato musica nei suoi film. Quindi elementi che riportano a un qualche nucleo, come dire, poetico. Lo stesso film argentino Noce utilizzava la musica, che era una musica techno, in una maniera tempistica. Ovviamente, ora voglio ricollegarmi a quello che dicevo prima riguardo, come dire, l'egida, il monito di Bresson, lanciato da Bresson già negli anni 60, che diceva che non abbiamo bisogno della musica nel cinema, che è una cosa superflua. E voi invece l'avete utilizzato in un'altra maniera. Ora, Bresson sosteneva che era forse puerile utilizzare la musica a commento delle immagini. Io credo però che il risultato che voi abbiate raggiunto sia un risultato, ecco, voglio sapere da te se la definizione ti piace, un risultato di enorme e tracimante emotività, che non credo che sarebbe stata raggiunta senza la musica. Tu cosa pensi di questo? Cioè, senza la musica tu credi che il tuo film o il film di Jan, per esempio, avrebbero avuto lo stesso impatto emotivo? Perché, per esempio, il finale di Jan c'è una tempistica precisa. Cioè, non è che la musica va per fatti suoi e le immagini di conseguenza.
Il finale delle rencontre, per esempio, ma la stessa cosa è qui. Qui il titolo esce, l'Age Atomique esce nel momento in cui un basso esplode in una determinata maniera. Così come nel finale di Yann, l'immagine dell'alba arriva nel momento in cui c'è, come dire, il climax maggiore della musica. Tutto è tempistica. Una cosa del genere avrebbe fatto rabbrividire Bresson, ma voi raggiungete determinati risultati emotivi. Oui, mais en fait, je pense que c'est comme dans tout art, enfin, les dispositifs changent. Bresson crée des règles. Ma Pour sapete, Vai. questo accade per tutte le arti, ci sono dei cambiamenti dei dispositivi utilizzati. Bresson ha creato delle regole. Bresson se crée des règles pour pouvoir travailler E ha creato queste regole per poter lavorare. et que les époques transforment les dispositifs, en fait. Ma le epoche trasformano i dispositivi. Peut-être si j'avais été à l'époque de Bresson, j'aurais peut-être jamais mis de musique. E forse se io fossi nata all'epoca di Bresson non avrei utilizzato la musica. Je pense que les cinéastes font des films contre les autres cinéastes aussi. Enfin, il y a ce truc des époques contre d'autres. Enfin, E spesso i registi fanno anche dei film contro i registi, c'est presque une, epoche contro epoche. c'est presque une question de survie que de trouver des nouveaux dispositifs. Spesso si tratta proprio di una questione di sopravvivenza piuttosto che trovare nuovi sistemi. On ne sait pas si on a raison, si on a tort, E quindi non sappiamo se ci sono torti o ragioni, mais c'est une manière de faire revivre le cinéma à chaque fois autrement. ma si tratta semplicemente di far rivivere il cinema in modo diverso. Alors, je pense que la musique dans mon film, comme dans le film de Yann, c'est une musique qui, à la fois, évidemment, éclaire quelque chose de l'ordre du sentiment des personnages, La musica nel mio film, così come nel film di Jan, illumina una parte dei sentimenti dei personaggi, mais plus que ça, je pense qu'elle crée un autre film aussi. ma addirittura arriva a creare un altro film, C'est ce que je disais tout à l'heure, c'est que la musique crée une troisième image, en fait. perché la musica crea proprio una terza immagine. Et c'est beau de ces hasards-là, en fait. E quindi credo che sia proprio una casualità che è tutta positiva. Le cinéma, c'est vraiment un endroit, enfin, c'est vraiment, on travaille beaucoup avec le hasard au cinéma. Perché sapete che la casualità è d'obbligo nel cinema, ci lavoriamo molto. Et moi, en tant que réalisatrice, jouer avec le hasard d'un son, d'une musique, d'une couleur, d'une lumière, ça me plaît énormément. E io amo moltissimo come regista giocare con la casualità di suoni, luci, musica. On ajoute tel son et d'un coup, la scène bascule vers autre chose, quoi. E quindi una volta che si aggiunge la musica, la scena cambia totalmente, si orienta verso qualcosa di diverso. Et ce travail du hasard est pour moi aujourd'hui, en 2015, quelque chose qui me plaît énormément. Peut-être que Bresson n'aimait pas ça. E io oggi, nel 2015, amo molto questo lavoro con la casualità. Forse Bresson, alla sua epoca, non l'amava. Et peut-être que sur mon prochain film, il n'y aura pas de musique du tout. Forse il mio prossimo film non avrà assolutamente musica. Parce qu'en fait, ce que j'ai fait pour l'âge atomique, j'ai essayé de trouver le dispositif juste pour ce film-là. Perché con l'Age Atomique io ho cercato di trovare il giusto dispositivo per quel film. Je ne fais pas un manifeste sur le cinéma en général, j'essaie de raconter une histoire d'une manière très particulière. Quindi io non ho voluto fare un manifesto in generale per il cinema, ma mi sono concentrata sulla narrazione di una storia particolare. Et j'essaie de trouver l'écriture la plus juste pour toucher au plus près de ce que je veux raconter. E soprattutto mi sono concentrata sulla scrittura che doveva essere quanto più puntuale possibile per raccontare quello che io volevo raccontare. Et donc ce film, l'idée vraiment de ce film, c'était de raconter un film depuis l'intérieur des personnages. Cioè l'idea era quella, attraverso questo film, di raccontare l'interiorità dei personaggi. C'est quasiment un film subjectif. Quindi potrei dire un film quasi soggettivo. Et la musique, c'est un peu l'état d'âme des personnages. E quindi la musica è lo stato d'animo dei personaggi. Parce que je suis vraiment dans cette conception d'être à l'intérieur des héros. Perché la mia idea era proprio quella di collocarmi all'interno dei personaggi. Mais sur le prochain film, peut-être qu'il n'y aura pas de musique du tout. Ma forse nel mio prossimo film non ci sarà proprio musica. J'aime bien l'idée
de faire des films les uns contre les autres. Infatti amo questa idea di realizzare dei film che siano uno il contrario dell'altro. J'aime bien l'idée en tant que réalisatrice de faire un film et de faire un film complètement différent après. Proprio per questo, come regista, mi piace l'idea di fare un film in un certo modo e poi un altro film totalmente diverso. Parce que j'ai l'impression que chaque histoire génère des formes. Perché secondo me ogni storia genera delle forme. Et c'est cette question en fait, c'est cette question de la forme pour moi qui est le plus intéressant. E per me questa idea della forma è sicuramente la cosa più interessante. On raconte les mêmes histoires depuis le début du cinéma quasiment. Perché sapete che dall'esordio del cinema si raccontano più o meno sempre le stesse storie. Mais la forme, c'est le rapport au contemporain. Però la forma è sicuramente il rapporto con il momento, con l'attualità. C'est un rapport politique à aujourd'hui. Anche un rapporto politico con l'attualità. C'est pour ça que je trouve que la forme, c'est important. Voilà. Ecco perché secondo me la forma è importante. C'est pas juste de l'esthétique. Ma non è una forma puramente estetica. C'est vraiment une affirmation politique pour moi. Ma per me è proprio un'affermazione politica. Beh, è l'ultimo film di Godard. Se Voilà. vedete il film di Godard. Ci sono domande? Ah, Vicinelli. Si sente tanto. Quindi. Je voudrais revenir à la musique. La musica è investita di molte funzionalità differenti. C'est une musique investie de plusieurs fonctionnalités différentes. È una musica che dovrebbe essere extra-diegetica, quindi esterna all'ambiente. De la musique qui devrait être à l'extérieur du milieu, ma che continuamente diventa diegetica, perché poi ci accorgiamo che qui, au fur et à mesure, s'inscrit dans le milieu, dans l'environnement. cioè, la musica che stiamo ascoltando come commento musicale del film in realtà è anche la stessa che stanno ascoltando i ragazzi nella discoteca, quindi da un altro punto di vista però è anche una musica interiore, nel senso che per esempio Victor quando è in discoteca, nel momento in cui sente emotivamente la musica, è concentrato sulla musica, si sente la musica che suona come appunto fosse o la musica della discoteca o la musica extradiegetica. Nel momento in cui la sua attenzione affettiva si sposta sulla ragazza, la musica sparisce perché, diciamo, il suo interiore si è riempito di un'altra cosa. Quindi, cioè, in realtà sto solo facendo un riassunto di quello che ho capito per capire se ho capito, non ti sto chiedendo. No, e quindi c'è questa condizione mista, non si capisce se musica diegetica o extradiegetica, primo. Secondo, però, fornisce anche una struttura narrativa al film. Nel senso che i cambi emozionali, le variazioni di tensione emotiva sono sempre segnalate da un cambio musicale. Terzo, se ho capito bene sempre, è anche una struttura ritmica, nel senso che tu lavori aggiustando un montaggio preliminare sulla musica, riaggiustandolo sulla musica, quindi sincronizzandolo. Quindi questa musica alla fine è quella che dà anche il ritmo al film. Ho capito tutto? C'è qualcos'altro che vorresti dire? Oui, en fait, effectivement, quand on discutait avec mon frère pour la musique, je lui disais, je veux à la fois que ça soit une musique intérieure des personnages, mais que ça soit une musique qui puisse écouter. Donc c'est... Ouais, sì, infatti quando ho discusso con mio fratello, io ho chiesto che fosse una musica interna ai personaggi, dell'interiorità, ma anche una musica ascoltabile dall'esterno. Du coup, c'est à la fois une musique diégétique et extra-diégétique. E quindi è nello stesso tempo musica diegetica e extradiegetica. Le deuxième point, c'était quoi déjà? Qual era il secondo punto? Allora, uno era oui, la structure narrative. Pourquoi? La struttura narrativa che è accompagnata dai cambi musicali. Ah oui,
Parce qu'effectivement, Bresson aurait dit, ou d'autres, en fait, avec mon frère, on s'est dit qu'au contraire, on voudrait que la musique fasse exploser les sentiments. Sì, contrariamente a quanto avrebbe sostenuto Bresson, noi, io e mio fratello, abbiamo detto che la musica doveva far esplodere il sentimento. On nous a toujours appris à l'école qu'il ne faut pas qu'une musique colle aux sentiments. Mentre a scuola ci è sempre stato insegnato che la musica non deve aderire al sentimento. Eh ben, on a fait tout le contraire avec le film. Allora, con il nostro film abbiamo fatto esattamente il contrario, On s'est dit la musique va coller extrêmement fort aux sentiments. perché la musica doveva aderire fortemente al sentimento. Par exemple, la scène quand ils sont dans la gare et que ça tourne, E per enfin, et que ça tourne autour d'eux. Je ne sais pas si vous vous rappelez, dans la gare. non so se avete notato una scena girata alla stazione e la scena gira attorno ai personaggi. Vous vous rappelez? Vi ricordate? L'avete notato? Quand il y a le poème de Reiner. Quando c'è la poesia di Reiner. Il y a des violons, violoncelles. Avec mon frère, on a dit qu'on voulait vraiment faire une musique qui est très, très, très sentimentale à ce moment-là. Noi percepiamo questa musica molto sentimentale con violini e violoncelli. Pour aller avec l'émotion que portait Reiner. Perché doveva sincronizzarsi con l'emozione di Reiner. Voilà. Donc ça va. Et la troisième point, c'était quoi? The rhythmical pattern. Il y a une transformation de la musique qui passe d'une musique quand même assez électronique à une musique à la fin du film qui est beaucoup plus contemporaine en fait. Allora c'è la trasformazione della musica, la musica che passa dal modello, diciamo, dal pattern elettronico a una musica più contemporanea. Ma anche proprio gli attacchi ritmici del montaggio. Ah oui, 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 bien sûr, ouais, ouais. Tac, Ouais, ouais, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. Sì, è verissimo. Ouais. Mais c'est comme un acteur en fait. La musique peut être aussi comme un acteur. Hein. Ma perché per me la musica è proprio un attore. Mais en fait, la lumière aussi, ça peut être un acteur. Lo stesso dicasi per la luce, Les décors, tout ça. anche per la scenografia. En fait, le cinéma, vraiment, j'ai l'impression que le cinéma a vraiment une écriture très, très, comment dire, il y a beaucoup d'écriture dans le cinéma. Perché secondo me c'è molta scrittura dietro il Il y a cinema. l'écriture de la lumière, du son, Scrittura di luci, di suoni, de la voix, della voce, des acteurs. anche la scrittura degli attori. grazie. Dunque, se non ci sono... C'è. Vediamo ancora che sia. Non avevo idea che appunto i suoi personaggi ci fossero riferimento a Rilke prima che lei lo dicesse, no? Ma già guardando il film mi era venuta in mente una sua poesia dove lui dice: sento nascere in me scomposte aurore e io non so se rinasco o se muoio. Mi chiedo, allora, in situazioni come questa, dove c'è il confine tra la rinascita, non la nascita e la morte? Je voudrais savoir quelle est la frontière entre la naissance, la renaissance et la mort. Bah, merci pour votre question, c'est une jolie question. Grazie per la domanda, molto bella. Je pense, enfin, en tout cas, dans ce que vous... C'est un peu tout ça à la fois, le film, je pense. Io credo che il mio film è un po' tutto questo, Enfin, plutôt les personnages. o meglio i personaggi. C'est à la fois des personnages qui naissent à eux-mêmes, Cioè sono personaggi che hanno una loro vita, qui naissent à eux-mêmes, c'est ça? sì, che nascono in se stessi, quindi hanno una loro vita, C'est en même temps des personnages qui, pendant cette nuit, abandonnent des choses, donc il y a une partie d'eux qui meurt pendant la nuit. e anche c'è una parte di loro che muore durante la notte. Abbandonano i personaggi una parte di se stessi. Et comme le jour se lève, il y a une renaissance aussi pour eux. Ma poi c'è anche una rinascita per questi personaggi quando inizia ad albeggiare. Ancora lui. Volevo fare riferimento al ruolo della musica. Je me réfère encore une fois au rôle de la musique dans ton film. Sicuramente preminente che Un rôle prééminent poi de la originale musique perché appunto uno dei punti di forza del film parce que è la l'une musica. des forces du film est bien la Però musique. rifacendomi a quanto diceva Tarkovsky,
En revenant à ce que Tarkovsky disait, si nous réduisons le cinéma à un compendium, une synthèse de plusieurs arts, c'est-à-dire cette obstination à des références littéraires ou à des références musicales ou à la peinture, questo continuo riferirsi alle altre arti et le fait de se référer sans cesse aux autres arts pourrait-il réduire le cinéma et son potentiel? C'est-à-dire, en revenant à Bresson, le fait que Bresson n'utilisait pas la musique, c'était peut-être la tentative d'atteindre un minimalisme, parce que le cinéma peut afficher son potentiel, alors que la musique ou les citations littéraires ne font que renvoyer à quelque chose d'autre. Donc le cinéma est assujetti aux autres arts sans réussir à explorer l'éventail de potentialités qui sont le propre du cinéma. Bah, je trouve que vous avez raison. Sì, hai ragione. C'est vrai que c'est de la sophistication que de rajouter de la musique ou Si tratta di una sorta di sofisticazione, se aggiungiamo della musica, mais de ne pas en mettre, c'est une forme de sophistication aussi. ma anche non mettere musica è una sorta di sofisticazione. Après Bresson a fait ce qu'il a fait. C'est intéressant de réussir à... En fait, pour pouvoir continuer à vivre et à créer des films, on est obligé d'expérimenter des territoires autres de cinéma. Sicuramente Bresson ha fatto quello che ha fatto per continuare a vivere, per continuare a produrre, ma bisogna anche esplorare altri territori. Mais en fait, j'ai l'impression qu'il y a quand même de la musique chez Bresson. Chez Mouchette, il n'y a pas du tout de musique. Ma credo che con Bresson ci sia della musica. In Mouchette c'è musica, vero? Sì, sì. Mouchette, sì. Au hasard Balthazar aussi, non? A Bazar pure c'è della musica. Anche in Tarkovsky c'è tanta musica. Tarkovsky. Ah, c'est Tarkovsky. Non, non, mais c'est juste, et en fait, c'est des cinéastes, ils sont tellement forts, c'est des cinéastes tellement forts que nous, les jeunes qui arrivons, on est obligés de trouver une autre manière d'écrire les films. Ma questi cineasti sono stati così forti che noi giovani, una volta che ci siamo avvicinati, abbiamo dovuto trovare delle altre forme di espressione. Bene, se non ci sono altre domande... Tutte dernière question. J'aurais voulu éviter, mais je ne peux pas. È molto suggestivo. Le titre est très suggestif. A me è venuto in mente un riferimento, Ce un qui altro me riferimento rappelle une autre letterario. référence littéraire. C'è una scrittrice Il y italiana a che tra une l'altro è femme stata, écrivain en Italie come dire, un riferimento anche lei per Pasolini, qui che est si chiama aussi Elsa référence Morante, pour Pasolini Elsa Morante, che ha scritto nel qui a 68, se écrit non mi sbaglio, un en libro un 1768 saggio un essai che si intitola intitolé Pro contro la bomba atomica. pro ou en faveur ou contre la bombe atomique. E dunque in questo saggio c'è una parte fondamentale in Dans cui cet lei essai dice d'Elsa Morante, bisogna difendere qu'il faut l'integrità delle coscienze. défendre, protéger l'intégrité des consciences. Tu prima hai parlato anche di forma politica. Tu as parlé aussi d'une Il forme cinema politique è du una cinéma, forma qui est une politica. forme politique, Um, un'affirmation politique. Che rapporto c'è fra la disgregazione Quel rapport atomica entre l'éclatement atomique, e la invece l'integrità delle désagrégation coscienze? atomique et Perché l'intégrité des consciences? Perché mi sembra che Parce questi que il me personaggi semble que siano ces personnages molto integri ont une intégrité molto considérable. E poi c'è un'altra cosa, diciamo sempre in riferimento a questa scrittrice, par rapport qualche toujours à anno cette dopo lei femme scrive écrivain, un testo che si elle intitola a aussi Il rédigé un mondo salvato dai texte ragazzini, intitulé Le monde sauvé par les petits, dove c'è dice in sostanza e in verità et elle affirme dans les faits. tutto questo En non è vérité, nient'altro che un tout gioco. ceci n'est qu'un jeu.
il gioco Le jeu, può essere l'integrità delle coscienze. c'est fondo questi l'intégrité sono des dei consciences, ragazzini. parce que en réalité, même Possono les salvarlo il personnages mondo, i d'un ragazzini. film sont des enfants, des jeunes. Est-ce qu'ils peuvent sauver le monde? C'est des sacrées questions. Beh, è una domanda veramente difficile. C'est difficile de répondre, hein. È molto arduo rispondere. Pour moi, le titre, déjà, enfin, pour revenir sur cette idée du titre, il arrive à la fin du film comme sur une tombe, en fait, comme sur un épitaphe. E sì, credo che anche il titolo sia una sorta di epitaffio per il film. L'idée de l'âge atomique, en fait, c'était lié pour moi au fait que les personnages portaient en eux une histoire du XXe siècle. Enfin, Per me i personaggi portavano con loro la storia di questo secolo. mais c'est vrai que ta question j'arrive pas à répondre. Je ne sais pas. Però non riesco a rispondere alla tua Peut-être tu peux domanda. Però c'è una, come dire, non c'è soltanto il carico di un passato, Il n'y a pas seulement la charge du passé, c'è anche Oui, una di- prospettiva. il y a no? aussi une In perspective. fondo, in fondo non sono Au due fond, ce ne sont pas des personnes âgées. Non, non, c'est vrai. C'est pas des personnes âgées, mais c'est des personnes qui ont. En fait, c'est une jeunesse qui a déjà une histoire, quand même. No, non sono sicuramente dei vecchi, ma è una gioventù con una storia. De quoi la jeunesse hérite? E quindi da questo possiamo dire che la gioventù eredita da questa storia. De quoi on hérite, nous, aujourd'hui, à un âge jeune? De quoi on hérite du monde? E che cosa ereditiamo noi giovani? Che cosa ereditiamo dal mondo? Mais je suis un peu perdue sur cette question. Però confesso di sentirmi persa davanti a questa domanda. Est-ce qu'elle a une question plus précise? Potresti precisare meglio la domanda? No, No. no. On fait beaucoup quand on fait des films, on fait beaucoup les films avec l'inconscient de nous-mêmes. Chiaramente quando facciamo il film, facciamo anche i film con l'inconscio, con il nostro inconscio. Et souvent, les gens extérieurs parlent beaucoup mieux du film que moi-même, enfin. E spesso un osservatore esterno può parlare meglio del mio film che non io stessa. Secondo me tu hai fatto un film sull'integrità. Tu as fait un film sur l'intégrité. Peut-être. Forse, non lo so. È forse il film sull'integrità, o comunque uno dei film più esemplari in questo senso. Un film exemplaire à cet égard, en tant que film sur l'intégrité. Non ci sono adulti, Parce qu'il n'y a pas quindi non c'è la corruzione degli adulti, la corruption Oui, c'est vrai. des non c'è il compromesso. il n'y a pas de compromis. E c'è invece questa purezza che si fa luce, che si fa musica, Qui devient lumière, che si fa personaggio, giovinezza. jeunesse. Se pensiamo che Arthur Rimbaud smise di scrivere a 17 anni e oggi, visto che parlavi di politica, Et vu que tu as parlé de la politique, uno a 17 anni è considerato nulla, ma anche a 40, personne de 17 ans est nulle. Et en Italie, même à 40 ans. perché ci sono i vecchi, gli adulti, corrotti, manipolatori, eccetera, che pensano che in questo senso, ecco, è esemplare il tuo film. E io lo farei vedere nelle scuole, per esempio. È politico in questo senso. C'est un film politique. Il y a une certaine mélancolie. Les personnages portent en eux une certaine mélancolie. Ma naturalmente i personaggi portano anche della melanconia. Mais c'est les acteurs eux-mêmes qui portaient ça, c'est pas le film. Ma erano proprio gli attori a trasmettere questa melancolia. Donc c'est la jeunesse parisienne. Enfin, cette jeunesse-là réellement porte une forme de mélancolie. Perché è questa la gioventù parigina, questa gioventù melanconica. In questo senso capisco l'intervento di Gemma, cioè un film utopico in qualche modo, cioè la meravigliosa utopia di vedere i ragazzini al potere. È in questo senso politico il film. Je pense que le film est politique de ce point de vue.
Peut-être, mais alors, ce qui est drôle, c'est qu'un réalisateur, quand il écrit un film, par exemple, moi, ce film-là, je me suis dit, je vais raconter l'histoire de deux garçons un samedi soir. C'était ça l'histoire de mon film. E la cosa veramente buffa è che quando io ho pensato a questo film, ho pensato semplicemente racconterò la storia di due ragazzi il sabato sera. Bene, io penso che possiamo concludere qui. Io ringrazio di cuore Elena Klotz per aver accettato il mio Merci invito. beaucoup. Merci beaucoup. E qui rispondo a te. E spero che ci si veda l'anno prossimo. Siamo andati avanti per 4 anni, questa è la quarta edizione, perciò spero, bisognerà parlare con i nuovi presidenti, con i nuovi direttori. Non ci sono ragioni per non continuare, se lo dice Antonella.